continueremo a parlare di te, a esporre il tuo dolore inenarrabile, cercando di carpire quel segreto che abitava il tuo sguardo e sempre difendevi con ferocia, perché i poeti, come tu dicevi, sfuggono facilmente tra le dita. Continueremo a masticar tuoi versi, come fossero erbe salutari generate dai sassi. Ne suggeremo linfa dolce amara, per nutrire sommarie commozioni. Ci accaniremo sul tuo mal di vivere, da te cantato, offerto, macinato. Alle inquiete tue acque intingeremo la prudenza stagnante. Seguiteremo a ritenerci paghi di certezze borghesi. Ci ostineremo a reputarci degni di aver goduto una benigna sorte. Continueremo fino a che il tuo canto fermenterà, diventerà fragore su coscienze letargiche, stantie, lontane ancora dalla redenzione.